sull'isola di temiskira wonder woman campionessa di verità guerriera per la pace e fannullona da divano sorseggia il tè freddo quando cita all'improvviso balza dall'ombra il soffio io il sono cita ehi micio micio vieni vieni che bel gattino che sei steve trevor che ci fai tu qui sono venuto per darti un messaggio urgente dalla justice league no dal farmacista la tua nuova ricetta è stata rifiutata non se la caverà così presto steve alla station wagon invisibile wonder woman ci vediamo di nuovo dimmi farmacista perché hai rifiutato la mia ricetta scordatelo non te lo dirò mai oh sì questo è tutto da vedere il mio laso della verità ti obbligherà a dirmelo è perché la tua assicurazione non copre più le ricette di quella marca allora chiamala dottoressa al telefono per l'autorizzazione di un generico ok ok tu hai i suoi dati personali sì sono qui nei miei potenti braccialetti con l'allerta medica ok dammi un momento per elaborarli mezz'ora dopo allora hai avuto la tua ricetta sì è solamente per un pelo a dire il vero l'offerta per i clienti mattinieri è quasi finita allora cosa ne pensate materiale da serie a non è vero no questo è il fumetto più brutto di sempre io non posso pubblicarlo e senza un sostituto adeguato saremo schiacciati dalla concorrenza ma che cos'è quella è la concorrenza dobbiamo fermarla prima che distrugga l'adc ma non possiamo combatterla senza i nostri eroi sì che possiamo abbiamo i loro omonimi negli uffici diamo energia a questo edificio siamo collegati robin ora è il momento di sconfiggere la concorrenza palazzo di sigo sì che ci sono Swamp Thing Superman Aquaman È finita, Titans La concorrenza è troppo forte per noi Sembra che questa sia la fine della PC Wonder Woman Wonder Woman Wonder Woman All the world is waiting for you And the power you possess In your satin tights Fighting for your rights And the old red, white and blue Wonder Woman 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 Wonder Woman